Amici del Portale del Verde, buongiorno, ben ritrovati. Oggi andremo a parlare ancora una volta di concimazione biologica e nello specifico andremo a vedere come preparare un macerato d'ortica. State con me. Allora, per prima cosa dobbiamo raccogliere l'ortica e questo è inutile che ve lo spiego, dobbiamo farlo attraverso un paio di guanti o a meno che andiamo da sotto a prendere la pianta, visto che qui sotto non ha l'effetto orticante che invece ha nella parte delle foglie. Quindi o andiamo da sotto o la cosa migliore è quella di indossare un buon paio di guanti. Poi questa operazione di raccolta dell'ortica, che ne troviamo, chi abita in campagna come me non fa fatica a trovarla, comunque nelle zone umide la si trova molto abbondante e poi soprattutto riesce a colonizzare delle vere e proprie aree del nostro giardino. Se noi gli lasciamo questa porzione di giardino all'ortica, lei non chiede di meglio, se la prende tutta. Come raccoglierla? Io utilizzerò questa grande cesoia, oppure la cosa più semplice è una piccola falce. Io mi trovo meglio con questa. Andiamo a raccoglierla e poi andremo in garage e vi farò vedere attraverso il riutilizzo di un piccolo barile che ho trovato, pensate, facendo pulizia qui nel Lago Maggiore. Ho fatto un giorno insieme a mio figlio, abbiamo fatto il Trash Challenge e abbiamo portato via sacchi di plastica che abbiamo raccolto e abbiamo portato nella differenziata, e poi mi sono tenuto questo piccolo barile che non sapevo cosa ne avrei fatto, e oggi ho trovato il sistema grazie a Matt The Farm, che ringrazio e lo cito in questo video. È un canale, tra l'altro, apro una parentesi, molto bello, lui è il contadino di YouTube e vi lascio qui sotto anche il suo indirizzo, l'indirizzo del suo canale YouTube, che è veramente molto bravo e trovate veramente tanti spunti per tutto ciò che è orto, campagna, le galline. Lui è bravissimo e ho visto proprio grazie a lui come poter costruire questo contenitore molto simile a quello che andrò a realizzare io attraverso un piccolo barile. Ma adesso, bando alle ciance, andiamo a raccogliere la nostra ortica. Bene, abbiamo fatto già un buon raccolto, questo è più o meno quasi 1 chilo, altra ne ho già raccolta e l'ho già portata in garage. Perché dobbiamo arrivare a 1 chilo? Perché la misura del chilo ci dà un attimino la proporzione con quanta acqua andremo a ricoprire questo macerato d'ortica. La proporzione che viene indicata dai più in internet, e se approfondite andate a vedere anche diversi blog dove si parla del macerato d'ortica, vedrete che le dosi variano da chi dice 1 a 1 a chi arriva addirittura a dire a 1 a 15. Diciamo che la corrente maggiore di pensiero è quella che indica l'1 a 10, cioè 1 chilo di ortiche e 10 litri di acqua. Questa è la dose che io andrò a seguire e poi dopo vi darò 3 misure diverse proprio nella tempistica, nel tempo che noi lasceremo queste ortiche a macerare. Che sarà? Bene, allora il raccolto è finito, abbiamo raccolto circa 1 chilo di ortica, abbiamo detto che lo copriremo con 10 litri d'acqua e abbiamo parlato anche dei tempi in cui lasceremo queste ortiche a macerare. Se li lasciamo 24 ore, il nostro macerato d'ortica sarà molto indicato se andiamo a nebulizzare con la classica pompa a spalla. Possiamo andare a nebulizzare delle piante che hanno subito un attacco di afidi. Ecco, in questo caso bastano 24 ore. Se lo lasciamo macerare 7 giorni, e attenzione che per lasciarlo macerare 7 giorni preparatevi a un forte odore, e in questo caso è giusto specificare che dove noi andremo a fare il macerato d'ortica deve essere ben lontano magari dalla finestra del vicino, perché potreste avere dei grossi problemi col vicinato. Al di là di questo, dicevo, dopo 7 giorni noi possiamo utilizzare, sempre con la pompa per nebulizzare, possiamo utilizzarlo a livello di prevenzione. Prevenzione contro cosa? Innanzitutto contro la peronospora e l'oidio. Queste due malattie attaccano prevalentemente i pomodori, ma attaccano anche la vite. Insomma, una bella prevenzione con 7 giorni appunto di macerato d'ortica è quel che ci vuole. Ma se arriviamo a 15 giorni di macerato, quindi lì preparate veramente
quando aprite il contenitore l'odore è veramente potente, molto potente, potremo andare a dare un ottimo concime liquido alle nostre piante, e quindi se vogliamo fare della buona concimazione porteremo il macerato d'ortica fino a 15 giorni. Adesso procediamo a tagliare le ortiche. Io le taglierò sempre con la mia cesoia lunga, andremo a tagliare a piccoli pezzetti. Il consiglio è quello di spezzettare il più possibile il gambo dell'ortica, così da aiutare la macerazione. Andiamo adesso a tagliare l'ortica. Eccoci qui alla fase numero 2. Abbiamo ottenuto una carriola praticamente di queste ortiche fatte a pezzettini, ed eccolo qua il contenitore di cui vi parlavo prima, che sono andato a realizzare. Trovate anche il video nel mio canale Fai da te, ZZ Fai da te, di cui vi lascio qui sotto nella descrizione il link. Sono andato ad inserire semplicemente un piccolo raccordo che avevo in giro, ho riutilizzato tutta roba che avevo in giro, un pezzo di canna vecchia del giardino, un raccordo che avevo di un vecchio spruzzino e questo degli irrigatori. Colla a caldo, un buco e il gioco è fatto. Andremo qui dentro all'interno, dicevo, questo l'ho trovato perfettamente intatto nel lago Maggiore, pensate che bello riciclare, vedete, tutto a posto. Andremo a mettere le ortiche all'interno e poi, questo è 1 chilo, andremo a mettere 10 litri d'acqua. Cominciamo a inserirle. Eccolo qua, abbiamo finito. Adesso andiamo ad aggiungere con l'innaffiatoio 10 litri d'acqua. Eccomi qua, ho preso l'innaffiatoio, guardate che la misura è 12 litri, quindi sto un poco sotto, visto che ne bastano 10. Mettiamo i nostri 10 litri d'acqua, giusto per coprire bene le nostre ortiche. Utilizziamo un legno per sistemare bene il tutto, ci preoccupiamo che tutte le ortiche siano ben coperte dall'acqua, e poi eccoci qua, il nostro lavoro è finito, dobbiamo solo salutarle, quindi chiudere bene col coperchio. Eccolo qua, il nostro lavoro è finito. Quando decideremo appunto di utilizzare il nostro macerato, dopo 24 ore, dopo 7 giorni o dopo 15, a secondo dell'utilizzo che vogliamo farne, non dovremo far altro che prendere la nostra canna, in questo caso io ho messo questo piccolo tappo, e far uscire il nostro macerato alla bisogna, a secondo di quanto noi dovremo andare a utilizzare. Ecco, adesso vi do anche qualche parametro di utilizzo. Se lo dobbiamo utilizzare dopo 24 ore, usatelo puro. Quindi vuol dire che se io tiro fuori 1 litro di questo, lo utilizzo, lo metto nella mia pompetta e vado a nebulizzare le mie piante. Se invece lo devo utilizzare dopo 7 giorni, andrò a diluirlo 1 a 20, vuol dire 1 litro di macerato, 20 litri d'acqua. Se lo utilizzerò invece per concimare, che se è l'uso e l'utilizzo che io consiglio vivamente proprio per pomodori o comunque per l'orto, ma anche per le nostre piante rifiorenti, come possono essere i gerani, le surfigne, le dipladenie, le petunie, insomma piante che continuano a regalarci fiori, andiamo a dare questo concime diluito 1,50, quindi con 1 litro di questo concime andiamo a diluire 50, vuol dire insomma 4 innaffiatoi pieni di questo noi riusciamo a farli con 1 litro di macerato, e possiamo continuare. Quando noi andiamo a bagnare appunto i nostri gerani, lo facciamo utilizzando questo concime biologico 100% bio, 100% gratuito. Insomma, cosa vogliamo di più? Io come sempre spero di esservi stato utile, vi invito a mettere un bel pollice all'insù se questo video vi è piaciuto, e soprattutto vi ricordo di iscrivervi al mio canale se già non l'avete fatto. Riceverete una notifica ogni qualvolta andrò a pubblicare un nuovo video. Un caro saluto e alla prossima, ciao!